Una scoperta sensazionale, la basilica di Vitruvi è stata trovata a Fano, ma è la cosa più incredibile che noi del San Costanzo Show già un anno fa l'avevamo scoperta, proprio sotto un condominio, un evento sensazionale, sì. Beh, adesso qui, per frutte sia, bisogna sgomberare. Ma cosa fa? Sgomberiamo la zona perché stiamo scavando. Ma scavando cosa? Stiamo scavando. Odio Rossini TV, nella zona di Stradito. Sta scavando un po' dappertutto, scaviamo. I reperti romani avete trovato anche qua? No, ancora no. Lungobardi? No, di più, di più. Ansi Roma milanesi? No, del petroglio. Com'è il petroglio? Petroglio, abbiamo trovato il petroglio, quindi qui vengono possi petroliferi, hai capito? Ma a Pesaro. A Pesaro, possi petroliferi, gran petroglio, grande scoperta. Ma la città della cultura ha trovato il petroglio. La città della cultura, adesso sarà anche dell'energia. Dell'energia. C'è la bicicletta, c'è tutta una serie di cartelli. Aspetti che devo dire una cosa, perché il San Costanzo Show, tra l'altro, queste due settimane, farà dei grandissimi eventi da ridere tutto questo weekend, tutto il prossimo weekend, le ridi di marzo. Lo sappiamo, lo sappiamo. Come lo sappiamo? Lo sappiamo. Il primo teatrale sommario di battaglia, lo sappiamo. Sì, venerdì 17 al Puliteama di Fano e il 24 all'Oretto di Pesaro, marzo. Ma lo sapeva che sabato noi... Alle 18, sabato al Puliteama, la proiezione del film, non aprite quella sporta, segue il cortometraggio La scoperta del secolo. Per l'evento speciale... Domenica, invece, alle 18.45 non aprite quella sporta. Lo sanno, lo sappiamo, lo sanno tutti. Lo sanno tutti. Ma è inutile che faccia il San Costanzo Show. Andate a vedere il San Costanzo Show, andate. Adesso però sgomberiamo qui. Complimenti. Sgomberano che fai i lavori. Avanti, avanti, forza. Non vedo l'ora di andare in scena con i cavalli di battaglia del San Costanzo Show. Ma non è cavalli. È romari di battaglia. Le più grandi risate della storia del San Costanzo Show. Ragazzi, ma non fa ridere. Il titolo è terribile. No, è bruttissimo. È bruttissimo. È bruttissimo. Sono barri di battaglia.